Il mare, i cirapini, siamo ostaggio A casa ci hanno dato per dispersi Ci avranno dimenticato, avranno rimosso Sperare in fondo è la libide i pazzi Partimmo senza sole e senza luna Di stelle poche tra nuvole e gonfie Mercante di persone il timoniere Mirava a colpi di catarro e smorfi Abbiamo nuotato senza vedere Senza una ruota, senza una via Senza una sponda, soltanto il mare Senza una via Qualcosa ha salto via dalla lamiera La prora la cerata iniziò a bere L'altro mercante scuro e a testa bassa Saltò sopra una specie di scialuppa Oltre 300 sagome nel buio Con gli occhi bianchi e di chi già capisce La barca troppo gravida di vite Come una madre che poi partorisce Abbiamo nuotato senza vedere Senza una ruota, senza una via Senza una sponda, soltanto il mare Senza una via Ci dissero tranquilli e tutto a posto E siamo tutti nella stessa barca Ma l'onda già faceva il mare grosso E come una bocca aperta la risacca A poppa coi gran figli di puttana Spavaldi e con la giubba salvagente A ripetere tranquilli non tenete Vedrete resteremo tutti a galla Abbiamo amato senza vedere Morsi dai crani stretti dal buio C'è un poveraccio Anche un barbone Eh sì No io non sono un barbone Io sono ricco, bilardario Ho un aereo, una nave Ho tutto Ma non è vero che c'è niente Tutto Tu sei povero Povero scemo Sei molto strano là Com'è il tuo mondo? Là? Là? Com'è il tuo mondo? Sì Senza vedere Senza una rotta Senza una via Senza una sponda Soltanto il mare Senza una via Quindici per quindici? Quindici per quindici? Eh... Trenta? Sì, trenta Quindici per quindici Ah, quindici più quindici? No, quindici per quindici Mi pare di centocinquanta No No No, vabbè E allora Sono andato via Come mai non lo sai? Eh, ho fatto... Non ho studiato il bellino Fino a... Fino a dieci ho studiato Da dieci in poi no Allora uno che sa matematica lo sa fare Quindici per quindici? Sì No No Perché ridi? Tu non l'hai saputo nemmeno tu Ride Ma 225 Sono cose che si sanno a memoria 225? A scuola si imparano a memoria questi valori Ah Giovanni ma tu sei vecchio Ma che c'entra? Che è l'ora della scemenza questa Sì Sì È il teatro A chi fa più lo stupido No, noi abbiamo già fatto i stupidi A che ora? Eh? Alle 5 Alle 5 adesso? Sì Adesso no, adesso ho la ripetizione L'ora della saggezza Sì Sì A me non mi pare che no No Infatti no Io non studio la matematica Io studio i numeri Perché i numeri studi Che io sono il direttore Tutti i ragazzi che vengono qua All'internato di Pricone Per tanto il mare Per tanto il mare Sì Aspettiamo che finiamo festeggiamenti E poi vediamo Vabbè chiudo E poi che altre materie studi? L'unica materia che mi piace è la geografia e basta La geografia? Sì Rimini in quale regione si trova? Rimini? In Italia Regione? Emilia Romagna Emilia Romagna Quante regioni ha l'Italia? 21 21 Invece alle Emilia Romagna quali ci sono di regioni? Che confinano? C'è Come sta? Toscana? Sì Dove sta Toscana? Sta All'ovest mi pare All'ovest? No All'est Ma insomma Ah Un po' a nord A sud Un po' a sud diciamo Vabbè Sud Poi chi è nato a Rimini? Regista Federico Fillini Che film ha fatto Federico Fillini? Eh Io non ho visto i suoi film Eh vabbè dimmi un titolo Eh non ho visto i suoi film Eh anche se non l'hai visto dimmi un titolo Non conosci nessun titolo No perché non ho visto i suoi film Ah perché uno lo conosce solo quando io le chiede? No io Avevo sentito solo il nome di questo regista C'è Ruslan che è uscito pari di testa Ah ma si Dove sono fata Quello che siamo venuti a cima a me Tutto bene La testa non va più vero Ruslan? No non vado più Io qui ci resto Ah ma non vado più Allora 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 Pensavano dal bambino, ragionavano dal bambino, ma è divenuto uomo. Ciò che era dal bambino l'ho abbandonato. Ora vediamo come in uno specchio, in maniera confusa. Ma allora vedremo a faccia a faccia. Ora conosco in modo perfetto, ma allora conoscerò perfettamente, come anch'io sono conosciuto. Sì, sì, bravissimo, bravissimo. Sì, sì, brava, brava. Brava, brava, brava. La cooperativa sociale integrata Matrioska è stata costituita il 25 luglio 2006. Dallo Statuto della Cooperativa Sociale Integrata Matrioska Articolo 3 La cooperativa ha lo scopo di perseguire l'interesse generale della comunità alla promozione umana e alla integrazione sociale dei cittadini attraverso la gestione dei servizi sociali orientati in via prioritaria, ma non esclusiva, alla risposta dei bisogni di persone, come definito dalla legge 381 del 1991 ed eventuali modificazioni ed integrazioni attuando, in forma mutualistica e senza fini speculativi, l'autogestione che ne è oggetto. Lo scopo che i soci della cooperativa intendono perseguire è quello di ottenere, tramite la gestione in forma associata della società, continuità di occupazione e migliori condizioni economiche, sociali e professionali. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Ok, ma adesso voi direte, ma certo che sto napoletano è complicato, non lo so? Eh, ma non vi dovete sfiduciare perché il napoletano va fatto. Chiano, chiano. Che cosa chiano, chiano? Ma è possibile che non sapevano perché mi hanno voluto andare? Chiano, chiano vuol dire lentamente. Chiano, chiano. Perché Don Giovanni e non Giovanni? Ma tu fai sempre domande, tu. Ma non devi sempre fare domande, non devi sempre interrompere. Ragazzi. Sascha, allora. Sascha. Sascha. Perché a Napoli noi siamo nati stanchi, va bene? Quindi le parole più corte sono meglio è. Invece che fare un cibo... Fa! E' finita. Va bene. Ma non interrompio più. Ah. A domenica è Pasqua, 2900. Eh. O quando aderno? Casse, sussudo, sempre... Chi vuol dire sussudo? Eh, che vuol dire sussudo? Eh, che vuol dire sussudo. Ma voi stanno dicendo sussudo. E' veramente guardare che siete... A volte non lo so, eh. Dei ragazzi anche che fanno domande è buono. Ragazzi, contenetemi, ragazzi. Eh. Allora, in ogni caso, sussudo è participio passato del verbo sussudo. Sussere. Che sussere vuol dire alzarsi. Va bene. Adesso ve lo corico pure questo verbo. Io mi sussudo. Tu tu sussudo. Is sussudo. Noi ci sussimmo. Voi ci sussite. Es sussudo. Poi facciamo tutti insieme. Io ci sussudo. Tu tu sussi. Is sussudo. Noi ci sussimmo. Voi ci sussite. E loro non ci sussudo. Poi ma voi sapete che siete intelligenti. Se fate proprio domande siete più intelligenti ancora. Però bravo veramente. Bravo.